che amai di amore vero, forse infante, di sapore aspro come prugne scosse dalla grandine estiva. Te ne cibasti a lungo, mi sembrò eternamente, con bisogno, con gioia, più spesso con lamento. Poi, sazia, me lo rigettasti acconati sul muso, io lo rifiutai. Ora lo accolgo con rimpianto di adolescente, al quale tolsero le chiavi di casa. Novembre 2003. D'acceso rame splendida, accecasti il sole quel giorno al Parco Lambro. Il giorno dell'alleato bizzarro che mi seminò nel cuore da matti il timore. Incanto che scandì i nostri giorni insieme, viaggio eroico, millenni nei quali mi donasti tutto, vita, dei santi il sorriso, d'anima l'estate. Mi levasti in cielo prima di rovinarmi addosso 7 volte 7, le macerie dell'indegnità. Ecco la pace ora, piango dolce lacrime al cospetto della tua voce. Chino a questa notte zeppa, scoscesa d'umida purezza. Ti chiedo l'onore d'esserti grato in eterno per i tuoi passi recitati al mio fianco. A Natale, le pupille dei mesti grondano cataratte dall'anima, incolti paesaggi interni si stagliano con rinnovato vigore alle soglie del percepibile. A me sgorga il teatro degli assenti per recitare un copione fiero, figlia di spirito e di carne, indugio lungo la traccia radiosa del tuo timbro entusiasta e scordo la mano vuota sotto l'albero. Per disagionare il fato di un incontro per caso, lavo, fratello, la nemesi infangata della storia personale alla fonte di lacrime del cuore. Sbraito diamanti al vagito impavido delle tue sementi d'oro, piccolo eroe. Offro lo strazio al cospetto dell'impotenza sovrana, quando passeggio nell'impero senza macchia dei tuoi occhi, angelo semplice.